Uuuuh Dai non hai proprio zero grip Dai dai che vado Per fortuna non la conosce Iniziano le miniere Marco ascolta ti piace il fosso? Però abbiamo un problema Massimino è stanco di aspettarvi Non potresti andare un po' più forte Marco scusa perché Oh che stile Fa giù dritto è bella ripida a destra Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima No no lì c'è la traccia Alla prossima Alla prossima